Mirna Ortiz Lopez, come dice molto bene il nome e il cognome, è nata a Santiago del Cile e vive ormai abbastanza stabilmente, direi, in Italia. È tra i fondatori del progetto Poetry and Discovery e dell'associazione Sentiero dei Sogni, con cui collaboriamo ormai da un po' di tempo. Una giovane poetessa che ha pubblicato in Italia il suo primo libro, che si intitola Finestre Ventanas, bilingue non a caso in italiano e spagnolo, proprio con i tipi dei quaderni del bardo di Stefano Donno. È una ventata un po' nuova di poesia per l'Italia, perché ci porta la tradizione del Sud America, dove la poesia è molto importante e i festival nei paesi sudamericani sono delle vere e proprie kermesse da stadio, cosa che noi purtroppo ci sogniamo veramente, e riscontrano un grandissimo successo presso anche un pubblico molto molto allargato. Questo perché la poesia ha ancora una fortissima valenza civile e di coinvolgimento sociale, da noi molto meno purtroppo, e che si ritrova anche nei versi di Mirna, che è capace di alternare con molto molto bene e con grande perizia, bisogna dire, sia appunto a questi temi molto seri, molto importanti, soprattutto in rapporto alla difesa della donna e dei diritti della donna, con poesie molto più intime, in cui la quotidianità viene vissuta attraverso attimi che improvvisamente schiudono delle illuminazioni che rendono la nostra vita migliore, anche attraverso piccoli gesti e piccoli momenti. Mirna, grazie. E grazie alla Casa della Poesia per questo invito molto speciale. Volevo fare un ringraziamento anche io al mio editore, Stefano. Chiedo per lei un applauso, grazie. Ecco. Il viento porta tu ceniza, en tu dolor de madre nuestra incandescente indiferencia, al agudo sonido de tus gritos, en un concierto de llamaradas, Santa Madre Tierra, ahora nuestras lágrimas no son suficientes para calmar el fuego, ni nuestra sangre, ni nuestra muerte, para calmar los demonios capitalistas que de tus despojos alimentan esta globalización de pobreza y endeudamiento. Y llegará ese futuro donde nos olvidamos del paraíso, porque lo regalamos con nuestra pasividad consumista. Nos olvidaremos del alma que nos unía, nuestras raíces en el aire. Somos ceniza, nos robaron nuestra historia. Han despreciado tu semilla, tus madres, tu origen, el color de tus ojos, tu sangre india. India porque la ignorancia de un egoísmo conquistador desconocía el paraíso, los nacidos del cielo y los dioses convertidos en volcanes. Borraron tus colores, tus canciones, tu lengua, tus fuegos, tu ánima, tierra. Han desprestigiado su semilla y por eso se extinguieron entre balas, pieles de oveja y comunidades católicas. El mundo nuevo no era para vosotros. Escalera para el cielo, 10 de marzo 2015. Subo por las escaleras del metro Place Gaña. Me gusta ir mirando de forma directa al cielo. El piso se disuelve, el espacio. No siento la atracción de la tierra, solo un llamado de las nubes para volver materia. Unos segundos de vuelo antes de llegar a la superficie, donde aparece la cotidianidad. Gracias.